Cari amici, eccoci qui con una nuova storia e un nuovo episodio. Anche quella mattina ero stato buttato giù dal letto da Wakan, gli avevo preparato la colazione in camper e poi 2 passi in giro sul lago Maggiore. Lo osservavo come sempre affascinato per la sua eleganza e per quella sua felinità che mi catturava in ogni suo naturale movimento. Si era poi beatamente gongolato, preparandosi al riposino per le diverse ore che lo avremmo lasciato solo. D'altra parte, tutto in linea con le sue abitudini. Così Barbara ed io eravamo partiti con la moto nana, Olivia, per un piccolo tour in un posto davvero speciale. Olivia, la mia piccola Brixton 125 XS, è un po' il nostro tender durante le escursioni in camper. È piccolina, ma le ho fatto venire col tempo la sindrome del calabrone. Lei non sa di essere piccola e che certe cose non le potrebbe fare, ma le fa lo stesso. Quindi quel giorno erano previsti circa 70 km con una buona parte su salite e tornanti tra Stresa e Verbania. La giornata era meravigliosa e con qualche sosta in più eravamo molto determinati ad arrivare in un posto che desideravamo rivedere dopo un bel po' di tempo. Eravamo in pieno Ponte Pasquale, tra decine e decine di persone presenti sul Lago Maggiore per vivere la propria gita fuori porta. E in questo clima festaiolo eravamo alla ricerca di un angolo di pace e raccoglimento al di fuori di tutto. La nostra meta era Albagnano, un luogo speciale effettivamente, affacciato sul suggestivo panorama del lago. Ed è proprio lì che nasce un centro di meditazione e un tempio buddista immerso nei boschi di pini e castagni a un'altitudine di circa 600 metri. Durante alcuni viaggi asiatici in moto avevo avuto il piacere di entrare in contatto con diversi luoghi di culto, di diverse religioni, tra cui sicuramente il buddismo. Avevamo visitato diversi monasteri in India e in Nepal e mi ero sempre particolarmente soffermato, con grande stupore, ad osservare la realtà di questi luoghi, i simboli, le attività dei monaci, il senso di pace che erano capaci di infondere. Così iniziavamo a lasciarci alle spalle traffico e festeggiamenti pasquali per iniziare la nostra salita un po' sofferta da Barbara, tutt'altro che comoda, sulla piccola porzione di sella di Olivia. Arriviamo finalmente a destinazione e ci ritroviamo a percorrere la via Shambhala, che secondo la tradizione tibetana sta ad indicare un regno segreto, un luogo dove gli esseri vivono in una particolare beatitudine e sempre secondo questa tradizione sono luoghi abitati dai saggi che possono avere cura del mondo. E l'atmosfera ci cattura perché veniamo subito catapultati in questa sorta di terra nascosta, un luogo protetto dove predominano pace, quiete e una sensazione di felicità incontaminata. सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै
शान्तिः। Il tempio che visitiamo nasce grazie alla volontà di Lama Gangchen Rinpoche, maestro tibetano e guaritore. Lama Gangchen aveva inaugurato l'Healing Meditation Center ad Albagnano nel 1999 e successivamente aveva espresso la volontà di creare un luogo sacro come un mandala. Usando esattamente le sue parole aveva detto: un luogo sacro ci aiuta a praticare il sentiero spirituale e a ricevere una benedizione speciale. Entrare in contatto con un mandala e con un luogo sacro crea una condizione capace di indirizzare positivamente la nostra mente e di aiutarci a trasformarla. Lama Gangchen Rinpoche ha lasciato il corpo nell'aprile 2020. Come afferma Lama Michel Rinpoche, direttore spirituale del centro, nonché figlio spirituale di Lama Gangchen, il tempio nasce dopo un lungo percorso durato molti anni. Noi visitiamo questo posto incredibile, nato grazie all'impegno di molte persone che hanno creduto in questo sogno per realizzare un'opera meravigliosa. I simboli buddisti che vediamo intorno a noi incarnano tutti i significati più profondi di questa religione e filosofia. Osserviamo tutto intorno perdendo completamente la percezione del tempo. Al nostro ingresso ci sono alcuni seguaci in coda con in mano la kata, ossia una sorta di sciarpa da dare come offerta a Lama Michel. Si tratta di una ben nota usanza tibetana in segno di saluto, gratitudine e buon auspicio. E uno dei momenti più emozionanti della mia vita riguarda proprio quando avevo avuto l'onore di offrirla durante un incontro privato con Sua Santità il Dalai Lama. Usciamo quindi dal tempio del cielo sulla terra, si chiama così, passeggiando tra i giardini, incrociando diverse persone che hanno raggiunto questo luogo per assistere agli insegnamenti, o probabilmente come noi semplicemente per una visita, per restare incantati da questo piccolo scrigno. Si respira una particolare armonia mentre camminiamo tra statue, bandiere di preghiera, natura e altri elementi dell'iconografia buddista.
Andiamo quindi a visitare lo stupa dedicato alla Maganchen Rinpoche, purtroppo scomparso a causa del Covid all'età di 78 anni. In tibetano si chiamano chorten e si tratta di monumenti la cui funzione principale è quella di conservare le reliquie. Il cielo di questo giorno è meravigliosamente azzurro e direi himalayano, e mentre cammino intorno allo stupa mi sembra di essere catapultato in un altrove molto distante da qui. Il viaggio di oggi è stato intenso, pur nella sua brevità. Bene, anche questo episodio è terminato. È stato un giorno davvero ben vissuto, del resto assolutamente in linea con il nostro modo di viaggiare e anche un po' il messaggio che cerchiamo di condividere attraverso il nostro canale YouTube. Ossia, molto spesso abbiamo dei mondi molto interessanti a portata di mano, dove basta soltanto la nostra curiosità per andare a scoprirli. Non abbiamo bisogno di percorrere migliaia di chilometri. Sono dei mondi assolutamente interessanti, che meritano di essere scoperti. Possono essere espressione di qualcosa di estremamente distante da noi, dal punto di vista culturale, religioso, sociale e via discorrendo. Occorre soltanto la curiosità di andare a scoprirli. Ed è stato esattamente ciò che abbiamo fatto quel giorno. D'altra parte, con questa apertura e questa visione poi arrivano anche a volte dei doni inattesi. E per me, diciamo, un po' la ciliegina sulla torta quel giorno è stato l'incontro con Lama Michel. Ci siamo incrociati, era un qualcosa che assolutamente di non previsto, ci siamo incrociati e lì abbiamo avuto un brevissimo scambio di parole e poi ho notato questo sguardo assolutamente sereno e capace di infondere una serenità incredibile e tutto ciò mi ha davvero molto colpito. Alla prossima!